Dal prossimo weekend, in particolare quello successivo, lanceremo una raccolta firme, appunto Veneto ai Veneti, squadra che vince non si cambia, che vuole proprio ricevere i pareri, le sollecitazioni, ascoltare la base, ascoltare i veneti e capire se questa linea che abbiamo portato avanti effettivamente corrisponde anche alla volontà della gran parte dei cittadini veneti. L'operazione Veneto alla Lega parte ufficialmente e parte subito. Chi pensava, pochi in realtà, che la tattica attendista di Fratelli d'Italia, non rispondere alle provocazioni del Carroccio, potesse spegnere gli ardori degli alleati, si sbagliava. Alberto Stefani vuole portare al tavolo della trattativa a Roma fogli su fogli di carte con le firme di quanti più veneti possibile che chiedano il candidato presidente alla Lega. Noi abbiamo delle rilevazioni fatte anche non solo tramite sondaggio telefonico ma anche tra la gente, e se si va a parlare con la gente tutti ti dicono noi quando votiamo a livello territoriale votiamo la persona, votiamo un partito che ha una storia, votiamo un partito di cui fidarci. Tanti hanno votato Fratelli d'Italia a livello nazionale, ma a livello locale gli stessi voterebbero Lega, voterebbero una classe dirigente che conoscono. Messaggio chiaro, l'ipotesi corsa solitaria è sempre lì, dietro l'angolo, tanto forte che la Lega lo ha messo in campo prima ancora di ottenere l'avallo di Via Bellerio. È un'ipotesi che non avevo condiviso diciamo a livello sovraregionale. Quindi non con Salvini? Posso chiederglielo? No, è un'ipotesi che è nata proprio dalla base, parlando con i militanti. La prima opzione rimane Zaia. Se dovesse tramontare definitivamente, resta comunque l'idea di un nome, del Carroccio, dal quale la segreteria non ha alcuna intenzione di allontanarsi. Lista Zaia in campo in ogni caso, spiega Stefani, che si vada uniti oppure no. Opzione quest'ultima che non spaventa più. Più volte anche alle elezioni comunali dello scorso anno abbiamo scelto di andare da soli. Sì. L'abbiamo fatto nel momento in cui vedevamo che la situazione non trovava una quadra. In tutti i casi in cui la Lega è andata da sola in quei comuni abbiamo vinto anche contro i nostri alleati. Un Carroccio che si fa forte del KO del referendum abrogativo sull'autonomia, sottolineando fin da subito che c'era solo il Veneto a traino leghista e non il governo marchiato Meloni a difendere la legge Calderoli alla consulta. Il capogruppo Villanova cita l'esito del quesito lanciato dalla nostra emittente. Un sondaggio di Ring di Antena 3 di ieri sera ha certificato quello che per tutti noi era una cosa chiarissima. I veneti avrebbero vissuto un referendum contro l'autonomia come una profonda ingiustizia. Non è un caso che la stessa percentuale che ha votato a favore dell'autonomia nel 2017 si sia espressa ieri sera proprio per dichiararlo. Uno Stefani pronto a raccogliere le firme dunque, che già pensa al dopo elezioni, sottolineando, e questo è un messaggio chiaro all'interno del partito, come l'eventuale squadra di governo non dovrà affossarsi necessariamente sul passato. Credo che sia un partito serio debba esprimere più nomi anche per la squadra che andrà a guidare quella regione. Noi abbiamo bisogno di top players per guidare una regione.